potente preghiera di liberazione per le famiglie in crisi. Santa Famiglia di Nazareth, vi sono oggi nel mondo tante famiglie che non possono presentarsi dinanzi a te unite e colme d'amore, perché l'egoismo, il peccato e l'azione del demonio hanno portato in esse la divisione, l'odio, il rancore e la diffidenza. Con questa umile preghiera, io le presento tutte a te, o Santa Famiglia di Gesù, e, in particolare, ti affido la mia famiglia e le famiglie di tutti i miei cari, amici, nemici, parenti conoscenti ed ex amici perché siano poste sotto la tua protezione. San Giuseppe, sposo casto e laborioso, allontana, ti prego, da questa famiglia la causa di tante divisioni, l'attaccamento ai soldi, alle ricchezze, la prepotenza, la strafottenza, la superbia, l'infedeltà coniugale, l'egoismo e ogni altro male che disgrega la famiglia. Propizia loro il pane quotidiano, il lavoro e la salute. Santa Madre di Gesù, che sei addolorata per i tuoi figli divisi o lontani dalla casa del Padre, accogli sotto la tua materna protezione questa famiglia che non trova la pace e che viene turbata dalle insidie del demonio. Gesù, nostro Salvatore, Re della pace, pongo nel tuo cuore ardente d'amore tutti i componenti di questa famiglia. Il tuo perdono li riconduca nel tuo cuore e in esso possano riabbracciarsi e perdonarsi, riconciliandosi l'uno con l'altro nel vero amore. Signore, ricaccia Satana, autore di ogni divisione, nell'inferno e proteggi questa famiglia da ogni persona malefica che semina in essa la discordia e la zizzania. Allontana da loro chi porta la divisione e la rovina spirituale e morale di questa famiglia. Gesù, fa che tutti i membri di questa famiglia si riuniscano nella fede e nella pratica dei sacramenti e che ognuno di loro sia accogliente alla tua infinita misericordia. Riconciliata nel tuo amore, possa questa famiglia essere testimone della tua presenza e della tua pace nel mondo. Amen. Preghiera alla Vergine Santissima. Tutta Santa Sovrana Madre di Dio, scaccia da me peccatore ed indegno tuo servo l'accidia, la dimenticanza, l'ignoranza, la trascuratezza, ed ogni pensiero malvagio, sia vergognoso sia blasfemo, allontana dal mio spregevole e misero cuore e dalla mia sudicia anima e dal mio ottenebrato intelletto, ed estingui la fiamma delle passioni ed abbi misericordia ed aiutami, poiché malato e misero sono io. E scioglimi dai pensieri malvagi che mi sopraggiungono e da presunzioni e liberami da tutte le mie cattive azioni di notte e di giorno, poiché sovrabenedetta sei e il tuo santo nome è glorificato nei secoli dei secoli.